Va bene Vai Destra 3 Per tornante destro 20 Per destra 3 Per tornante sinistro largo 30 Cartello a destra 4 lunga In tornante destro Per subito tornante sinistro Alla zebra a destra 2 In due tempi In sinistra 3 Per sinistra 3 Allarga in tornante destro In subito tornante sinistro 50 Per sinistra 3 20 In destra 3 Spiora Sinistra 4 Spiora In subito destra 3 Spiora sinistra 150 Mina Stai centrale Al muro sinistra 2 Per destra 3 Apre Tieni sfiora a destra 30 Ai tubi sfiora a sinistra Alla zebra a destra 2 30 Per sinistra 2 Larga In destra 2 2 tempi Chiude Tornante sinistro 20 Apre Tornante destro Scivola Tornante sinistro Apre Spiora sinistra Centrale 200 Apre tutto Spiora sinistra 50 50 Destra 3 50 Sinistra 2 Scivola Tornante sinistro 40 90 Destra 3 2 Tempi Sfiora sinistra Sinistra 3 20 Tornante destro Scivola In subito tornante sinistro Allarga destra Occhio al ponte Destra 2 Destra 2 2 tempi Chiude Tornante destro Per subito tornante sinistro Per destra 3 Apre Sfiora sinistra Tieni terza Sfiora sinistra Destra 2 Destra 2 Apre Stai centrale Occhio al ponte Buca Tornante destro 40 40 Per subito tornante sinistro Per subito tornante sinistro Destra 3 Per destra In sinistra 3 A vista Tornante destro 50 50 Sfiora sinistra Sfiora sinistra Sfiora destra 20 Sfiora destra Tornante sinistro 2 Tempi 30 Tornante destro Tornante destro In subito sinistra 3 Sfiora destra In tornante sinistro chiude 20 Stai a destra Stai a destra Tutto destra 100 Alla zebra destra 3 Chiude Sfiora a ballo Stai centrale Quarta Sinistra 3 Per destra Per destra 3 In sinistra 3 In sinistra 3 Tieni in destra 3 150 Apre tutto Destra 3 100 Apre 100 Sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 2 Occhio agghiaccio Per destra 3 Esce Esce Sfiora sinistra 150 Sinistra 3 Tieni centro Subito Destra 2 Apre Tieni sinistra Sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 Per destra 3 Per destra 3 Intornante sinistro Intornante sinistro Stai largo In subito Normalmente sinistra Il tutto In subito Edira Intornante sinistro Un Conseguiare Come anche con il pass Roth? Tenere ia sinistra 100, sfiora palo, tornante sinistro, tornante destro, in subito tornante sinistro, in sinistra giù tutto, tornante destro, sfiora sinistra, sfiora destra giù tutto 200, cento centrale, tornante sinistro, per subito tornante destro, sinistra 4, sfiora destra, tornante sinistro due tempi, in destra 3, tieni 50, sfiora sinistra, in subito tornante destro, leva, vai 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 vai, tornante sinistro, leva, piano piano qua, vai vai vai, bene, poi fermati giù sotto che ti provo le pressioni, grazie